Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale con un nuovo video unboxing. Oggi una Hot Toys in scala 1 a 6 tanto attesa dalla maggior parte di voi, la Movie Masterpiece 729, ovvero John Wick, tratto dall'ultimo capitolo della fantastica tetralogia, che per adesso è una tetralogia, poi non si sa come andrà avanti il futuro del brand. John Wick capitolo 4. Acquistata come sempre su ilcolossodinerd.com, di cui trovate il link al sito qui sotto in descrizione. Vi ricordo come sempre che c'è la promo attiva: se contattate il Colosso dei Nerd e gli dite che siete iscritti al canale, potete ricevere 500 punti che equivalgono a 10 euro di sconto accreditati sul vostro account del sito. Quindi ragazzi, che aspettate? Ripeto, link qui sotto in descrizione. Adesso cominciamo con l'unboxing. La scatola è veramente bellissima, sfondo nero per questa parte frontale con vari altri elementi colorati che vengono esaltati da un'olografia che percorre tutta la parte frontale. John Wick Chapter 4 con il logo di Baba Yaga in alto, John Wick anche nella parte inferiore, Movie Masterpiece 727. E qui abbiamo John in questa sottospecie di penombra, da sfondo l'orologio, due pistole, delle katana, insomma tanta roba per questa parte frontale. Una scatola veramente molto bella esteticamente, nulla di che per i lati, e la parte che viene ovviamente rovinata è questa sottostante, anche se generalmente magari non si vede. Hot Toys ultimamente ha preso il vizio, intanto vado a fare l'unboxing, di mettere queste etichette gigantesche a coprire varie parti. Ho visto delle scatole completamente rovinate come quella di C3PO ad esempio da queste etichette. Ultimamente Hot Toys, dopo essersene ampiamente fregata della sicurezza, delle raccomandazioni e quant'altro per 20 anni, sembra che sia diventata molto per il sociale, ma lo fa nel peggiore dei modi. Allora, intanto abbiamo un set di mani intercambiabili, andiamo a vedere fra pochissimo ovviamente il tutto. Qui diamo un'occhiata veloce alla doll, sembra promettere abbastanza bene, e un arsenale di armi davvero assurdo. Quindi adesso ragazzi, come al solito, vado ad esporre tutti questi accessori e andiamo a vedere uno ad uno. Partiamo con gli accessori, iniziando come sempre dalla basetta, molto classica, di forma esagonale, superficie per un terzo satinata, per il resto invece liscia, con questo motivo davvero molto figo. La satinatura viene riproposta anche per i fori di proiettile che vediamo anche su questa parte liscia. Logo di John Wick Chapter 4 e nella parte frontale John Wick in uno stile molto blando, molto semplice. Nella parte posteriore, come al solito supporto per i gioielli di famiglia di John Wick. Non ve l'ho messo nella sezione accessori ragazzi perché ormai sono tutti uguali questi supporti, quindi lo trovo abbastanza inutile. Abbiamo poi la prima arma dell'arsenale di John, l'arco, molto semplice, verniciatura nero opaca senza segni di usura, corda che sembra essere realizzata in una plastica molto flessibile, comunque è funzionale perché guardate quanto è tirata bene. Se andate a forzarla un pochino, come vedete, la struttura dell'arco tende a piegarsi, quindi molto bene. Può essere utilizzato l'arco ovviamente con le frecce, anche queste in plastica morbida, guardate, molto flessibile. La punta me l'aspettavo un pochino migliore, quindi invece questa è una punta appena accennata, mentre la parte posteriore nulla di particolare. C'è ovviamente l'incavo in questa parte per andarla a mettere nell'arco, quindi per andare a chiudere la funzionalità dell'arco stesso. Abbiamo poi nunchaku realizzati in plastica, non in legno, anche se la verniciatura abbastanza buona li fa sembrare tali. Parte in metallo, questa della catena, e anche queste due parti sulla sommità con degli ornamenti. Nessun segno di usura, questo è un brutto segno della verniciatura sbavata, mi sa. Vediamo se va via, no? Quindi difetto che spero sia solo della mia copia. Nulla di particolare, ma davvero molto fighe e molto accattivanti da esporre con John Wick. Per rimanere in tema armi giapponesi non possiamo non vedere la katana. Ottima l'impugnatura e la guardia, sia nella scultura che nella verniciatura, davvero bellissime. Ovviamente, solito difetto di Hot Toys, lama
in plastica morbida, plastica flessibile e non in metallo. Avrei gradito, lo sapete già, un'arma con la lama in metallo. Purtroppo ancora i tempi non sono abbastanza maturi per Hot Toys probabilmente. Abbiamo poi il fucilazzo, il fucile d'assalto Gun 13, che secondo me è molto ben realizzato, molto realistico, con diverse parti mobili ed estraibili, come ad esempio il caricatore con tanto di proiettile scolpito e verniciato al suo interno, può essere riposto in questo modo, otturatore che può essere portato avanti o indietro, così come il mirino. Una chicca di questo mirino è che, come vedete, c'è una specie di lente in plastica semitrasparente che lo rende abbastanza realistico. Anche il calcio può essere messo in posizione arretrata oppure normale, standard diciamo, e per il resto ragazzi nessun segno di usura, ma davvero una scultura e una verniciatura impeccabili. Mi aspettavo una cura del genere per le armi di John Wick da parte di Hot Toys. E per concludere con l'arsenale a disposizione di John Wick, una delle due pistole, la Viper in questo caso, con sempre otturatore che può essere portato avanti e indietro per qualche posa particolare, così come il caricatore, anch'esso con proiettile in vista. Si può rimettere al suo interno, nessun'altra parte mobile, anche in questo caso nessun segno di usura, buona la verniciatura. Stessa cosa ovviamente per il revolver che viene utilizzato da John per il duello, con una superficie liscia come dovrebbe essere appunto, che ricorda appunto il legno e l'impugnatura di questo tipo di arma, così come la parte anteriore. Può essere piegata in questo modo per vedere l'interno e la parte posteriore insomma del proiettile. Davvero una buona chicca, con qualche ornamento anche sulla parte cromata e canna liscia. Davvero un bel gioiellino. Armi a parte, come accessori abbiamo anche i crediti del Continental, che possiamo trovare in due forme: 3 crediti singoli, come vedete i dettagli comunque sono molto ben fatti, con una figura sulla superficie e una verniciatura comunque dorata, un po' sporca diciamo, e poi vari altri crediti invece messi uno sopra l'altro in altri 3 mazzetti. Non so a che cosa potrebbero servire, non so chi poserà John Wick con i crediti in mano, ma vabbè, comunque sono accessori in più. Quello che sorprende è la quantità di mani che Hot Toys ci mette a disposizione. Sono davvero tante per adattare John Wick a qualsiasi tipo di posa. Partiamo con quelle rilassate che sono di default, montate su John, le vedremo fra pochissimo, e poi ne abbiamo di svariati tipi, da questa mano destra con il palmo quasi completamente aperto, a un'altra sempre mano destra con le dita invece più chiuse. In questo caso le dita John ce l'ha tutte ancora. Poi abbiamo una mano sinistra sempre aperta però con l'anulare mancante. Qui avrei gradito magari un miglior effetto del dito mozzato, un po' più realistico, però va bene così. Poi impugnatura dell'arco per scoccare appunto la freccia e impugnare l'arco con la mano sinistra. Poi pugni chiusi, anche qui manca l'anulare sinistro. Impugnatura generica di entrambe le mani. E poi queste invece sono per l'impugnatura delle pistole. Per quanto riguarda la fattezza delle mani, molto realistiche, molto ben fatte, sia la parte delle nocche che la venatura sul dorso, così come il palmo. Forse avrei gradito qualcosina in più, soprattutto in questa mano, perché è molto liscio, molto piatto, e forse sarebbe stato opportuno fare qualcosina di meglio per queste mani. Unghie comunque scolpite, verniciate, quindi buona comunque in senso generale la fattura di tutti gli accessori che abbiamo visto. Ed eccolo qui ragazzi, finalmente ci siamo, è il momento di dare un'occhiata alla doll, al nostro John Wick. Prima impressione nel globale, buone le proporzioni. Quello che mi colpisce di più è il costume, che sembra essere davvero molto ben realizzato, ma l'andremo a vedere più nel dettaglio fra un istante. Prima voglio partire come al solito dall'head sculpt, con una ottima somiglianza a Keanu Reeves, buon lavoro di Hot Toys, che migliora le sue precedenti versioni, quella tratta da Cyberpunk e quella, sempre restando su John Wick, se non mi sbaglio, tratta da capitolo 2. Qui siamo ovviamente ad una fase successiva
e sono contento, anche se forse sarà l'espressione, forse saranno i capelli, non lo so, non mi convince ancora al 100%. Andremo fra poco a cambiare questa parte, la parte anteriore, diciamo, della frangia di John Wick, e voglio soffermarmi proprio sui capelli perché nella parte posteriore rimangono tali, rimangono abbastanza giù, diciamo, abbastanza in posizione rilassata, mentre il movimento, questo è uno stile adatto a pose appunto un po' più dinamiche, un po' più d'azione, invece ci sono questi capelli che vanno un po' dogliepare, per dirla proprio in italiano corretto. E qui avrei gradito, visto che già è stato fatto un lavoro di darci insomma la parte anteriore che è sostituibile, perché no anche una parte posteriore o magari un altro stile ancora di capelli. Comunque molto ben realizzati, anche se non sono artisan, questo secondo me in versione artisan sarebbe stata la morte sua, e soprattutto ragazzi ottimo lavoro, anche se andando a vedere proprio bene si vede comunque la divisione, vi faccio vedere, tra le due parti, comunque è stata nascosta molto bene e non a cavolo come succede molto spesso per alcune doll di Hot Toys, con quello zig zag bruttissimo da vedere. In questo caso invece il lavoro è stato fatto molto bene. A proposito, quindi possiamo andare a sostituire la parte frontale che si unisce al resto con un magnete, e già qui ragazzi la somiglianza per me è migliore, quindi sono probabilmente i capelli che fanno abbastanza schifo. E qui, ecco qua già secondo me è molto meglio, io penso che lo esporrò in questo modo, con il viso appunto meno nascosto dai ciuffi di capello, secondo me è molto meglio in questo modo, e anche la somiglianza direi che ci siamo un pochino di più, quindi dai, così mi piace sicuramente di più. Per accedere e dare ancora più espressività a questo head sculpt, ovviamente basta rimuovere la parte posteriore dei capelli per accedere appunto ai joystick, per fare delle cose incredibili tipo questa. Ovviamente io sto facendo con le dita, ma si può utilizzare il solito aggeggino che da Hot Toys. In questo caso per esempio andando a spostare gli occhi in questo modo si dà tutta altra espressività e quindi va a migliorare ulteriormente, diciamo, questo head sculpt. Comunque dai, mi ritengo abbastanza soddisfatto, così come lo sono del resto del body. Già ve lo dicevo prima, l'outfit secondo me è meraviglioso, ci sono anche tantissimi dettagli che spero i miei potenti mezzi tecnologici vi permettano di vedere, perché è fatto praticamente a rombi, molto bello, anche al tatto è molto bello. Questa tasca è una vera tasca, mentre le altre sono finte, come si fa comunque a completi del genere. Sono finti anche i bottoni, ma la parte più bella secondo me è il cablaggio totale di questo vestito. Quindi è una doll che ovviamente deve essere posata in modo dinamico, poi io non sono un esempio per questo, ma comunque molto ben fatta anche questa cosa del vestito completamente cablato, con un cablaggio non troppo rigido, quindi bisogna lavorarci un pochino, ma comunque è possibile farlo. Magnete anche su questa parte del gilet, anche questa ottima cosa. Il colletto della camicia purtroppo non è cablato, quindi bisogna fare un pochino di attenzione in pose dinamiche a renderlo il più realistico possibile, così come anche la cravatta è annodata in realtà, quindi non è attaccata per esempio con un magnete, ma è proprio una vera e propria cravatta, quindi il nodo è stato fatto quindi su ciascuna doll e non è cablata. Anche qui purtroppo una dimenticanza, una mancanza di Hot Toys, viste le pose molto dinamiche che si possono fare con questo John Wick. Avrei gradito anche la cravatta in movimento, ma va bene. Spostiamoci sotto con cintura ovviamente in pleather, almeno così sembra, senza borchia, pantaloni dello stesso materiale con cui è fatta la giacca, anche qui molto belli, con guardate anche la riga in mezzo, molto eleganti, e anche nella parte posteriore. Vediamo se ci sono tasche. Sì, e sono delle tasche vere in questo caso, impossibile praticamente aprirle, ma comunque ci sono delle tasche vere. Nella parte delle maniche ovviamente c'è anche la possibilità di tirare un pochino più avanti
le maniche della camicia per andare a nascondere in eventuali pose dinamiche appunto il peg, che a vedersi non è cosa, e anche le scarpe rimangono molto eleganti con la suola consumata e la parte superiore che restituisce, scusate, quella forte sensazione comunque di pelle, in quel materiale, insomma in quella plastica che amo tanto, che richiama tantissimo appunto alla pelle, che Hot Toys dovrebbe ricordarsi di utilizzare un po' più spesso. Adesso vediamo un attimo le articolazioni molto velocemente, testa che può andare in avanti e indietro anche se limitata ovviamente dalla scultura dei capelli, muoversi lateralmente e anche in senso laterale insomma. Butterfly joint alla spalla, spalle che possono alzarsi ma sono un po' limitate ovviamente dal costume, dal vestito, così come in avanti, non voglio forzarlo troppo ma può raggiungere i 180 gradi ve lo assicuro, e indietro, doppia articolazione al gomito e bicipite che può ruotare, c'è anche il movimento ovviamente del polso, busto può andare in avanti con una buona escursione così come indietro, lateralmente e anche lateralmente in questo modo, gambe anch'esse un po' limitate dal vestito ma comunque raggiungiamo i 180, indietro invece il solito movimento molto limitato, rotazione del quadricipite e doppia articolazione al ginocchio. Possono ovviamente anche essere aperte ma non voglio forzare questa cucitura, veramente ho molta paura, e poi anche un buon movimento delle caviglie. Bene ragazzi, quindi direi che posso ritenermi abbastanza soddisfatto di questo John Wick in senso generale, ma adesso ne parliamo ovviamente nella parte conclusiva del video. Ed eccoci qui ragazzi per la conclusione del video e per tirare le somme su questo John Wick. Che dire, a me piace parecchio, è l'unico esemplare di John Wick nella mia collezione, quindi non posso non amarlo, ma devo essere come al solito oggettivo nelle mie recensioni per quanto possibile. C'è stato un downgrade nell'head sculpt rispetto al prototipo che era stato mostrato ormai l'anno scorso, forse anche qualcosina in più, probabilmente sì, ma non tanto nella scultura quanto secondo me nella verniciatura, forse manca qualche dettaglio, c'è qualcosina insomma che non mi ha fatto urlare al wow quando l'ho visto rispetto a quando invece avevo visto le foto del prototipo. Purtroppo queste cose succedono, ma mi ritengo piuttosto soddisfatto. Ripeto, come ho detto durante tutto l'arco del video, ci sono dei miglioramenti che secondo me andavano fatti. Primo fra tutti, accessori secondo me che dovevano essere in diecast, la katana prima di tutto, io continuo ad insistere su questa cosa, la cintura in pleather, e va bene, è soltanto un piccolo pezzo, però sono quelle piccole cose, quei piccoli dettagli che in figure del genere, in cui si punta comunque al realismo e alla perfezione, tra virgolette, fanno la differenza. Stessa cosa i capelli, mossi nella parte anteriore, avrebbero potuto fare un passo in più, diciamo uno sforzo in più per muovere anche la parte posteriore. Per il resto ragazzi, ve l'ho già detto, proporzioni secondo me ottime, ottimo il vestito, buono anche l'head sculpt, ripeto, a me piace, e la varietà degli accessori. È divertentissimo da posare, andrò a giocarci un altro pochino, ovviamente, io che finalmente ho una doll che posso posare tranquillamente. E quindi ragazzi, niente, se è il vostro primo John Wick, ma anche se è il vostro secondo, perché comunque va a migliorare tantissimo i John Wick di Hot Toys del passato, ovviamente è un acquisto da fare. Sperando un giorno in una versione artisan, oppure se volete potete customizzare questo head sculpt con dei capelli artisan, dei capelli innestati, e aggiungere quel qualcosa in più a una figure che comunque è molto molto buona. Speriamo che con Ballerina, con la serie spin-off che dovrebbe uscire credo a breve, spero, ci daranno un altro John Wick magari perfezionato in queste piccole cose di cui vi ho parlato fino adesso. Io ragazzi ho acquistato questo John Wick e tantissime altre Hot Toys, praticamente tutto quello che ho, da ilcolossodinerd.com, sito che secondo me è numero 1 in Italia e non solo. Trovate il link al sito qui sotto in descrizione ragazzi, quindi andate a dare un'occhiata e noi ci vediamo come al solito qui sotto nei commenti per sapere che cosa ne pensate, e ad un prossimo video. Ciao raga, a presto!